si va! oggi clavier, gira il lago di setticolori, tanta roba! si parte subito tranquilli fate mazza! se vuoi ti faccio supporto morale, tipo dai che dopo spiana dai che spiana! che fego! ti tira? che bel crestino, dai che alla fine vale la pena, spingi due minuti ma poi ci dai vai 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 woohoo via un po' e faus cosa da qua? top ragazzi top! Ma come fa? Come fa? Forza di volontà! Io ho già mollato da no! Lavoratori! Wow! Guardate questo ragazzi! Top! Qui se siamo fortunati si spinge! Tu spalli? Che palle! Di qua? Di qui? Oh oh! Quando ho le ciance Quando non ci passo Questa è la mountain bike Due eroi con le hardtail! Siete matti! Pique de Roche-Brun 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 Oh tutto bene? Sì? Vieni che sono struttile qua Uè Yeah, dammelo qua S1, eh? S1, sto cazzo Madonna Uè Uè I sentieri sono clamorosi e adesso ci spariamo tutto un sentiero a mezza costa così fino al lago dei sette colori Ah, pure balneabile Grande Nooo, aiuto Che paudazza Mica, meno male che c'è l'erba Ma bellissima discesa È un plompo rotto ma un po' No, no, è bellissimo, questo è proprio per tutti Sì Hai di E di triste raggiuncita Lì mi son piaciuto Ah, di meno Ah, di meno Ah, di meno È stato un giro clamoroso Dammelo qua Yeah Bello Che figata Grande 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 Grazie a tutti